E quando arriva l'ora mia, l'ora che tocca a tutte quante, mo va a fare come so fanno là, non suono senza suono. Io non so che succede a me, ma so solamente che tutto l'essere di questo mondo sono con mie maglie in una catena. È una catena lunga, eterna. E poi in maglie di sta catena ci stanno nomi nostri scritti. Sti nomi, o tempo, o il scasso, o il resto. E io sono felice, se due giorni, se legge ancora un nome mio. E a Mario, uno pseudonimo, ma il suo cuore, la sua vena poetica cela il suo vissuto, romantico ed immenso amore, in Giovanni Ermete Gaeta, impiegato alle poste. E come Ermete, la sua prima firma come giornalista. A. L'iniziale della lettera del nome dedicata al suo primo sostenitore, ovvero il suo caporedattore, che gli permise di scrivere i suoi primi articoli presso la carta stampata, Il Lavoro, Alessandro Sacheri. Mario, il suo idolo di sempre, un mazziniano, uno storico e politico, Alberto Mario. Alcuni dicono anche per la sua ammirazione per la poetessa polacca, direttrice del periodico Il Ventesimo di Bergamo, Maria Clairvy. Napoli, 5 maggio 1884. Napoli, 24 giugno 1961. Oggi, a 60 anni dalla scomparsa, Vecchia professora e concertina, 2 giorni non aveva da fare. Migliaia una chitarra, io mandolino e paravise a suonare. Tu cambia la vita, dopo l'imma di vertire, si denava lettera sida e facita già santire. Va vimma fa sentire 2 o 3 canzoni che tutto maraviglia da cantare. Sospiro, pace, musica e passione, roba che solo a Napoli si fa. Albero piccerilla già piantata, riscendola con pena e custode. La ventacata giamma spazzata e tutte le fronte cagliano colore. Cadute sugge frutta e tutto quanto erano roce e si sono fatta amare. Mo cuore dice al giovinotta amante e cosa amare tienela più cara e amare come si ti voglio bene tu vai a morire. E a Mario ha scritto circa 2600 canzoni, romantiche, canzoni di giacca, inni patriottici, una delle quali La leggenda del Piave. A 60 anni dalla sua morte, Luca Napolano, attore e musicista, coadiuvato dal cantatore Paolo Cuccaro e dal maestro mandolinista Lino Perrella, dedica il suo omaggio al grande autore. La gente che mi vede sentinella, la zastovascia da mattina sera, ma chi sta diceva per il cervello, ma come se ci cade sta maniera. E invece voglio bene a una figliuola, che sta in tua vascia non è vasciaiola.
luna è bascia, la leggia meglierezza, e sì signore padre ma strascia, e sì signora me baglia seccia. Ma hanno fatto che la figlia è una vera meraviglia, che per sbaglio è nata là. Sta fontanella capita tanto tempo all'acqua chiara, ha fatto a quello cieca la compara. Picceronella, netta nonna bevare e c'è ste, un figlio all'ombra campanera. E all'ombra tutte e due, a cominciare a savarla con buia, ognuno nell'ora sa parla con tu. E sempre con piacere, si fronte alle ravenne, che fanno sciù, sciù, sciù. L'amore, la musica inducono alle sfide più importanti della nostra esistenza. Chi non osa vivrà parzialmente. Noi attori, interpreti, autori, registi e musicisti, consapevoli di condividere una storia musico-culturale per le nuove generazioni di un genio che ha condizionato per sempre la canzone italiana. Dal quadrato degli uomini illustri, Eliana Schiano insieme a Luca Napolano, Paolo Cuccaro e Lino Perrella vi augurano una buona cultura. E a Mario. La leggenda continua!